odiava tutto, tutti. Le uniche cose che amava erano il caciocavallo appeso, il caciocavallo, il cibo buono, la donna bella, e il vino che scorreva sempre, sempre doveva scorrere, e poi tutto sarebbe andato bene, sarebbe andato all'abbonaggio. Ed è per questo che quando noi davamo il vino, no? Il primo che additava era proprio il padre, era proprio il padre, poi passava la madre, poi tutta la progenie, poi tutti i gruppi, li odiava tutti. Diciamo un Beppe Grillo anche lì, per favore, più cattivo, anche perché non scriveva così. Tutto quest'anno che è passato, mi sono frustato di tutti i vizi che sono lì a te. Non mi è rimasto se non quello di te, del quale me n'abbi Dio, per scusato, che la mattina, quando mi sono levato, il corpo pieno di sale, mi pare a te. Adunque sì, chi si poria tenere di non bagnarsi la lingua del palato? E non vorrei a vino greco poi nasce, che mi fa maggior noia il vin latino che la mia donna. Acqua della bigaccia! Deh? Me ne ebbi prima posi il vino, tutto il dì mi fa stare in bonaccia. Io però non voglio quello latino. Tre cose solamente mi son grate, le quali posso non ben men fornire, e cioè la donna, la taverna e il dato. Queste mi fanno il cor lieto sentire. Ma simile conviene usar di là, che la mia borsa mi mette al mentire. E quando mi sonviene, tutto mi sbrado. Chi perdo per moneta il mio disire. E dico, datomi sia una lancia, per favore. Ciò lo dico a mio padre. Mi padre, che mi tien sì magro. Mi fa tornare come un soldato di Francia magro. Trali un denaro, mi pare, trali la man di Pasqua dalla mancia. Ma per lui è meglio far pigliar la gru ad un bonzacro. Il crudel odio chi porto a dritta ragione al padre mio lo farà vivere più che Botadeo, e di ciò bondì me ne sono accorto. Oh, di natura ti prego, se tu hai gran torto, l'altre gli chiesi un fiasco di raspeo che ne ha ben 100 corni e il gancio deo. In verità vicino mi è permesso, mi voleva morto, come se gli avessi chiesto la vernaccia, e io gli dissi solamente un po' di raspello, e lui mi volle sputare in faccia. E poi mi ha detto che io non lo devo odiare, e poi mi ha detto che io non lo devo odiare, ma chi sapesse meno ogni sua taccia direbbe a me: vivo te lo dovresti mangiare.